Sicuramente per quanto riguarda la nostra realtà, quindi un'unione di comuni, 10 comuni, 100.000 abitanti, è stato sicuramente positiva la soluzione proposta da Regione Veneto per quanto riguarda da un lato la gestione dei pass, quindi tutto quello che riguarda la parte burocratica, come ho detto nell'intervento, una banca dati che finalmente è anche omogenea nei vari comuni, quindi dati che sono gli stessi per i vari comuni, quindi senza l'utilizzo di software ovviamente particolari. Dall'altro sicuramente è un vantaggio noi come polizia locale poi per i controlli e quindi un vantaggio per i cittadini. Da un lato riescono ad avere la possibilità di accedere alle ZTL dei vari comuni senza doversi poi muovere o dover in qualche modo informarsi su quelle che sono le modalità per ogni singolo comune. Dall'altro ovviamente andiamo a individuare anche quei soggetti che impropriamente utilizzano i passi invalidi e quindi arrecano un ulteriore danno a quelle che sono le persone che hanno già una loro problematica personale. Quindi sicuramente per quanto ci riguarda un'esperienza positiva. Io spero, come è stato detto, che si riesca poi a integrare questo circuito regionale con il circuito nazionale e quindi consentire ai cittadini di potersi muovere nell'intero territorio nazionale e non solo ovviamente nella regione Veneto, che già è di per sé un grande risultato.